Ma aspetta, guarda che berami, vieni un po' un attimo qui. Uno, due, tre. Ciao Gertrude! Devi lavarti il muso spesso, visto che c'è sempre in mezzo alla terra. Beh, le maschere di fango prevengono l'invecciamento della pelle, no? Che l'ho già invecchiata! E vassino a mangiare il latte, me lo potevi dire prima! Aia! Quasi quasi approfitto per farmi un bel tiraggio, come sto col naso rifatto, ragazzi. Aia! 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 Aia!